Stiamo per girare la scena principale del momento guerra, stanno piazzando gli esplosivi Ragazzi, questo è il mio prossimo travestimento per la prossima scena E poi passa dopo I nazisti hanno vinto in questa nostra rivisitazione della seconda guerra mondiale Qualcuno si è immedesimato troppo Ciao, cara telecamera, mi trovo in questa situazione un po' oscura Ma io salto fuori dall'esplosione Venite qua Che cuore, che cuore Guarda Cuter che si nasconde dietro il cespuglio Il mio limite è questo Dura vita da trincea Tutto io Ma forse io faccio più senso Perché c'è una faccia d'occhiolini Ma cosa fai? Mangi la mela senza buccia Ma sei matta Cosa pensi? Ok, perfetto Allora, adesso ci sono un po' di esplosioni Abbiamo solo due take di esplosivi Quindi bisogna farlo bene Oddio, mi sono spaccato Io non ho fatto una bellissima uscita Prima l'esplosivo È esploso molto vicino a Cristiano E qua mi è esaltatissimo Come vi sentite? Io non mi è bruciato la faccia Mi sa che mi è arrivato qualcosa qua Tipo È un po' di esplosivo È un po' di esplosivo